Stai facendo una foto o video? Video Na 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 No no è penale, ti tolgo una riga Tu non me la metti in più Allora va bene, guarda, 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 guarda Dopo vedi il quadro come vengo i cattoli La Nicola è piena di me? No ma io ti stavo cosando qua, ti sei girato così Boh, ecco una bomba Non avevi neanche per la lei inizia la marcia Ma questo è sangue, guarda Scusa marcia, sangue Chi è il rosso? Cioè ha già avuto un'arrivata Ma puttana Cioè è passato sotto Sotto il polmone è passato Il polmone? Sono sexy ragazzi Sì ma fa male comunque Chi è il blu? È il mio zainer Eh no no, in un'altra io Stai il poltronto blu che hai Io non ho dato mai il pugnalato Eh ah ah Che era il blu? Che la faccia pagare? Io Che era il blu? Io Come l'hai verniciatore? Eh guarda, guarda la ricotta Ma sei il bianco bastardo Io faccio tutto le spalle Ti sei dato autopugnate Per una viena azzurra hai detto dai Lì è perché mi avevo potuto e mi aveva potuto Ma non hai Ma avete te la togliato il corso poi? e se spingi di più non scrive comunque quindi inutile che spingi forte a te manca? si faccio piano va bene? si guarda ti faccio anche un gattino perchè se non mi sono mi sembra che stai in genere è vero è un contesto questa è ripalla non è un contesto non è un contesto vai chi c'è? io io ho bisogno solo della toffi ma io non l'ho scritto su te ma che mai hai già fatto? no ma non l'hai fatto allora per chiamare questo tira la pancia ma hai creato abbastanza è il destro della distanza ecco esatto bastarda ma no ma che bastarda ma guarda che cerchi dio? tieni spiego hai sfumato mi hai arrivato sotto il cappello mi sto soppendo vai niente vai niente vai niente perché sto pienando il collo è così Patrick mi dai un fastidio ma basta che cazzo stai facendo? erba erba ma dicevo che eravamo col tenerello c'era l'erba c'è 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 l'erba